Oggi 14 febbraio consegno il mio amore ai tuoi piedi, affinché si fonda sul passato il presente e il futuro, che è nostro, un amore virtuale, che appartiene al passato. Ma è mio, tuo, è nostro. Oh, il mio sole, nell'assenza di un amore, mi rifugio nelle braccia di te. Oh, sole mio, mi scaldi coi tuoi raggi risplendenti, per la freddezza che esiste nel mio interno. Oh, sole, quanto ti amo, tu che mi complichi con gli astri l'illusione e mi offri quasi tutte le mattine il tuo immenso caldo ardente, che fai sentire il mio corpo e lo bruci col tuo ardore. Tu illumini il mio viso, dai allegria al mio cuore, riempiendo il vuoto che sentivo di una crudele delusione, per un vecchio amore che tu, il mio sole, con la tua luce in fiamma, è l'animo del perdono. Sono molto felice con te, oggi, il giorno dell'amore, perché non... Tu mi offri l'universo, la luna, le stelle, il tuo amore infinito, il mio caro sole. Molti possono vedermi molto sola, ma non è così. Sono in braccio al mio Signore, l'architetto dell'universo Jeovà, il mio Dio e il nostro Gesù Salvatore. Grazie in questo giorno per il regalo del tuo splendore. Sento un piacere profondo e forte quando nell'alta cima mi dai nella fronte la tua luce infinita. Oh il mio sole, sono felice, molto felice, perché non... oggi, 14 di febrero, mi offri l'universo, il presente e il futuro, che è nostro, un amore virtuale, che pertenece al passato. Però è mio, tuo, è nostro. Oh il mio sole, in l'aucienza di un amore, mi refugio in le braccia di ti. Oh sole, mi calentas con tus rayos resplandeciente, per la frialdad che existe in mi interior. Oh sole, quanto te amo. Tu che mi inreda con gli asti la illusione e mi offrizi quasi tutte le le mani, tu inmenso calor. Ardiente, haces sentir mi corpo, che quemas con tu fulgor. Tu illuminas mi rostro, das alegría a mi corazón, llenando il vacío che sentia di una cruel desilusione, per un viello amore che tu, sol mio, con tu luce inciende la antroche del perdon. Sono molto felice contigo, oggi è il Dio del Amore. Perché non? Tu mi offrizi il l'universo, la luna, las estrellas, tu amor infinito, mi querido sol. Muchos me pueden ver muy sola, pero no es así. Estoy cargada en brazos de mi señor, el arquitecto del universo, Jehová, mi Dios, y Jesús, nuestro salvador. Gracias en este día por el regalo de tu resplandor. Siento un placer profundo y fuerte, cuando en la alta timbre me das en la frente tu luz infinita. Oh mi sol, soy feliz, muy feliz, por qué no. Senza sapere dove, alzare il volo come aquila, dove nessuno possa capire, neanche toccarmi, selvaggi desideri di essere libera, dell'ingannevole bugia della gente e la sua falsità. Voglio essere una rondine multicolore, una nuvola viaggiante, che passa lasciando il suo soave odore. Le mie ali stanche prendono il volo, per trovare dove posare. Vedo solo una terra inquinata e uomini che sanguinano per il peso della croce, piegati per l'impotenza della delusione di un giardino senza fiori, e umani di fango che imparano a piangere, o desideri selvaggi di avere ali di acquila per poter volare. Tengo ardientes deseos di huir senza sapere dove, alzare il volo come aquila, dove nessuno possa capire, neanche tocare, salvaggi desideri di essere libera, di la ingannosa mentira della gente e la sua falsità. Voglio essere una golondrina multicolore, una nuve viajera che passa lasciando il suo soave odore. Le mie adoczioni sono dalle rosso della cruz, di flore, e di pote. Ti sono sapere dove, alzare il volo come aquila, dove nessuno possa capire, neanche toccarmi, selvaggi desideri di essere libera, dell'indannio dell'igiene della gente e della sua falsità. voglio essere una rondine multicolore una nuvola viaggiante che passa lasciando il suo suave odore le mie ali stanche prendono il volo per trovare dove posare vedo solo una terra inquinata e l'uomo riposandoneo per il peso della croce piegati per l'impotenza della delusione di un giardino senza fiori e umani di fango che imparano a piangere ho desideri selvaggi di avere ali di aquila per poter volare tengo ardientes de seos de wir sin saber donne alzar il volo come un'aguila dove niente mi può alzare non può toccare salvaghi deseo di essere libera di la ingaiosa mentira della gente e sua falsità voglio essere una golondrina multicolore una nuve viajera che passa lasciando il suo suave odore mis alas cansate al tomare il volo per non trovare dove posare vedo solo una terra contaminata e l'uomo che sangra per il peso della croce dobbati per l'impotenza del descanto di un giardino senza fiori i humanos di barro apprendendo a llorar tengo deseos salvajes di tener alas di aguila para poter volar oggi 14 febbraio consegno il mio amore ai tuoi piedi affinché si fonda sul passato il presente e il futuro un amore virtuale che appartiene al passato ma è mio, tuo, è nostro ho il mio sole nell'assenza di un amore mi rifugio nelle braccia di te oh sole mio mi scaldi coi tuoi raggi risplendenti per la freddezza che esiste nel mio interno oh sole quanto ti amo tu che mi complichi con gli astri l'illusione e mi offri quasi tutte le mattine il tuo immenso caldo ardente che fai sentire il mio corpo e lo bruci col tuo ardore tu illumini il mio viso dai allegria al mio cuore riempiendo il vuoto che sentivo di una crudele delusione per un vecchio amore che tu il mio sole con la tua luce in fiamma è l'animo del perdono sono molto felice con te oggi il giorno dell'amore perché non tu mi offri l'universo la luna e le stelle il tuo amore infinito il mio caro sole molti possono vedermi molto sola ma non è così sono in braccio al mio signore l'architetto dell'universo Geova il mio Dio e il nostro Gesù Salvatore grazie in questo giorno per il regalo del tuo splendore sento un piacere profondo e forte quando nell'alta cima mi dai nella fronte la tua luce infinita oh il mio sole sono felice molto felice perché non oggi 14 di febrero entrego mi amor a tus pies per che se funda nel pasado il presente e il futuro che è nostro un amor virtual che pertenece al pasado però è mio tuio è nostro oh mi sole in la ausenza di un amor me refugio in los brazzi di ti oh sole me calentas con tus rayos resplandeciente per la frialdad che esiste in mio interior oh sole quanto te amo tu che mi rende è il universo la luna la luna las estrellas tu amor infinito mi querido sol muchos muchos me pueden ver muy sola però non è così sto cargata in brazo in brazo di mi señor il arquitecto del universo Jehovà mi Dios e il nostro salvatore grazie a questo giorno per il regalo di tuo resplandor sento un piacere profondo e forte quando in la alta cumbre mi das in la frente tu luce infinita oh mi sole sono felice molto felice perché non